Sognatore non vuole mai giocare con noi. Si isola sempre. Io... Sognatore, vuoi provare la mia nuova macchina sbuccia puffragole? No, grazie, inventore. A Pufflandia non succede mai niente. Voglio andarmene da qui. Io voglio puffare nuove emozioni. Forse dovrei parlarne al grande Puffo. Che hai intenzione di fare, sognatore? Vorrei partire e puffare un viaggio intorno al mondo. Ma è pazzesco, sognatore! Pensa a tutti i pericoli che pufferai facendo questo viaggio. Sì, so che è pericoloso, ma devo puffare nuove emozioni. Il mio è un grande progetto, più grande di me. Girerò il mondo intero, niente mi tratterrà. Forse gli altri puffi possono convincerlo a restare. Devo subito puffare con loro. Speriamo che funzioni. Ciao, sognatore, ho puffato questo dolce per te. Sei contento? Domani te ne porterò un altro più buono. Non amo i dolci, ma grazie lo stesso. Oh. È il momento di sperimentare la mia sorpresa extra. Tieni, quattro occhi, ho puffato una bella sorpresa per te. Per me? Chissà che c'è dentro. È stato divertente, vero, sognatore? Allora resterai con noi, sì o no? No. Oh, arrivederci, sognatore. Buon viaggio. Mi raccomando, sognatore, stai molto, molto attento, che è meglio. Sognatore, prendi questo fischietto magico e se ti troverai in difficoltà, puffalo. Sarai subito catapultato a Pufflandia. Grazie, grande Puffo. Buona fortuna, mio piccolo Puffo. Arrivederci! Arrivederci! Io odio gli arrivederci. Ciao, ciao! Ciao, sognatore! Le più alte montagne pufferò, i mari più profondi navigherò, e terre che nessun puffo ha mai puffato io vedrò. La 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 la. Per Puffo, certo che viaggiare è molto faticoso. Ma cosa succede? C'è qualcuno? Non c'è niente di cui avere paura, è meglio dormire. Perbacco, forse farei meglio a puffare il fischietto del grande Puffo. No, io non mi devo scoraggiare, devo visitare il mondo. Devo trovare un posto dove ripararmi. Perlomeno qui asciugo. Puffare nuove emozioni non è poi divertente come pensavo. Sono stupende queste miserabili giornate piovose, non è vero, Birba? Stupende, sì. Guarda un po', Birba, che cos'è questo? Che cos'è? Io sono affamato, le mie provviste sono finite. Oh, forse in quel pollaio troverò qualcosa da mangiare. Non c'è motivo di innervosirsi tanto. In fondo potresti puffarmelo un ovetto. Tu ne hai tanti. Purtroppo, stomaco, la tua agonia non è finita. Puffare nuove emozioni è sempre meno divertente. Oh, viaggiare in questo modo è molto più puffo. Navigando sul fiume blu, la stanchezza non sento più. Sarebbe molto più gustoso mangiare quei vili rivoltanti puffi piuttosto che degli stupidi pesci, non è vero, Birba? Sì, è vero, è vero. Navigando sul fiume blu, la stanchezza non puffo più. Ma... La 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 la. Cosa sento mai un puffo? Questo deve essere il mio giorno fortunato. Giorno fortunato? Ah, ora sì che mi diverto puffamente. Cosa, Gargamella? In carne e ossa, miserabile puffo. Niam, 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 buono. Sei un po' picoso.
tavolino, ma vorrà dire che mi accontenterò. Lasciami andare subito, brutto vecchio Gargamella. Aiuto, Puffy, aiuto! Se mi fai del male, il grande Puffo verrà qui e te la farà pagare. Birba, hai sentito quello che ha detto? È ridicolo! Questo viaggio intorno al mondo non è proprio come l'avevo puffato. A proposito, miserabile pelle blu, poco lontano da qui ho trovato questo, è tuo? Sì, no, voglio dire, quel fischietto è mio, non soffiarci dentro! Non soffiarci dentro? Oh, per Puffo l'ho puffato! Oh, ma questo è il villaggio dei Puffi! Come sono arrivato qui, ma vi prenderò tutti. Cos'è tutta questa agitazione? Aiuto! Gargamella è qui. Devo puffare subito, subito. Una magia molto puffa. Questa volta nessuno di voi mi sfuggirà. Petali di camomilla, un puffo di rugiada e speriamo che Puffio sarà la fine di tutti i puffi. Ora non mi resta che trovare Gargamella. Ah, eccolo! Gargamella! Eh? Ah, grande puffo! Gargamella ha preso il grande puffo! Io odio Gargamella! Tu sarai perfetto in cima al mio budino di puffo. Che cosa mi succede? Oh, grazie tante, forzuto. Attenzione! Oh. Ah, tu hai distrutto la mia casa, spregevole Gargamella. Oh, sono così infuriata che non rispondo delle mie azioni. Oh, mia piccola e dolce puffetta, mi dispiace moltissimo. Ti prego, perdonami. Miei meravigliosi tesorini, Puffi, io vi adoro. Vi voglio tanto bene e vi prometto che non vi farò più del male. Grande Puffo, ma Gargamella deve essere impazzito. No, l'ho puffato con un filtro che rende la gente buona e affettuosa. Non capisco come ha fatto a trovare Pufflandia. Grande Puffo, grande Puffo, guarda cosa ho puffato, il fischietto del Puffo Sognatore. Ah, questo spiega come Gargamella ha puffato Pufflandia. Gargamella, dov'è il puffo che aveva questo fischietto? È nel mio laboratorio. Oh, per tutti i gatti randagi. L'ho lasciato solo con Birba. Con Birba? Oh, ma questa è una vera catastrofe. Birba pufferà il sognatore in un sol boccone. Non perdiamo altro tempo. Aspettate, possiamo ancora salvarlo. Vi darò una mano anch'io. Questa corda è così stretta, non riuscirò mai a liberarmi. Oh no, Birba! Io non ce la vivo! Correre, correre! Io odio correre! Ah, gatta brutta e spelagiata, non riuscirai a prendermi! Più in fretta, più in fretta! Io odio la fretta! No, no, mi stavo scherzando, Birba! Tu non sei brutta nemmeno spelacciata! Era la mia colpa! Non mi credi se ti dico che io non sono affatto appetitoso, eh? Birba, fermati! Io non ti riconosco più. Com'è potuto assalire un piccolo indifeso puffo, eh? Cosa? Sciò, fai la brava, piccola gattina. Ma cosa mi succede? L'effetto del mio filtro sta svanendo. Dobbiamo puffare via di qui. Ah, ormai siete nelle mie mani. Questa volta non riuscirete a fuggirmi. Preso un altro ancora. Li ho presi tutti, Birba. Li ho presi tutti. Ed ora, Birba, faremo una festa. La festa ai puffi.
Sono in crisi, Puffy, non ho nemmeno un'idea. Non so come faremo ad uscire di qui. Giusto, come usciremo da questa credenza, Puffy? Io odio le credenze. Oh, grande Puffo, è colpa mia se ci troviamo in questo pasticcio. Oh no, sognatore, non è il momento di abbattersi così. Se avessimo il fischietto magico, saremmo salvi. Ma io ce l'ho il fischietto. Perfetto! Prendiamoci per mano, presto! L'acqua sta bollendo. Sta bollendo! Ora dobbiamo buttare giù i tuffi. Cosa? Sono fuggiti? No, no, mi faranno diventare pazzo! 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 Bene, sognatore, visto che il tuo viaggio è stato molto breve, suppongo che vorrai puffare un'altra volta. Oh no, grande Puffo! Le emozioni che ho provato sono più che sufficienti! Evviva! Almeno per ora!